In questi giorni ho avuto l'occasione di incontrare delle persone che sono in seria difficoltà per quanto riguarda la salute e potete immaginare come vivono questo momento. E ho ricordato che se c'è un contributo che la nostra fede può dare è proprio in queste situazioni di disperazione, di fatica, di angosce, di grandi preoccupazioni. Anche in questo momento che a livello mondiale ci fa percepire guerre che sono anche vicino a noi, molto vicine a noi, come in Terra Santa, in Palestina, come in Ucraina, ma poco tempo fa, qualche decennio fa, anche nella cosiddetta ex Jugoslavia. Cioè, ci sono passate accanto. E io ho avuto l'occasione di stare in questi ambienti e anche lì ho visto veramente tante preoccupazioni. E allora mi sono chiesto che cosa significhi fare gli auguri di Pasqua ancora una volta. E penso che ancora una volta sia importante accettare che ci sia questa luce, che viene indicata a noi come una speranza anche in questi momenti. In certe situazioni non ci sono altre parole, non ci sono altre considerazioni se non quelle di guardare a questa luce che viene accesa con la Pasqua, una luce che ci permette di osare a sperare ancora, di osare a impegnarci, a lottare per guarire se si è ammalati, ma anche per risolvere i conflitti se questi ci sono. E tutti noi abbiamo i nostri problemi. E penso che accettare di vivere la Pasqua significhi cercare questa luce ancora una volta. E, tra l'altro, in questa esperienza di ricerca di luce, a volte le cose sono così gravi, così pesanti, che noi da soli non abbiamo più nemmeno il coraggio di cercarla. Ed è per questo che diventa significativa l'appartenenza ad una comunità di cristiani, perché dove noi non arriviamo, arrivano dei nostri fratelli, delle nostre sorelle. Insieme possiamo osare di tenere viva la speranza. In questo anno giubilare, pellegrini di speranza, forse questo è un richiamo di cui abbiamo proprio bisogno anche noi, ciascuno di noi. Lo stesso cipresso che vediamo alle mie spalle, che è un ricordo del cipresso reale che ancora si trova presso la chiesa degli Eremitani, vuol dire che c'è una vita che sboccia anche dove c'è la morte. In fondo la luce che noi cerchiamo è una luce che si accende in ogni momento, anche nei momenti che noi riterremo preclusi alla luce, anche nel buio. Buona Pasqua, buona ricerca di questa luce.